Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano, Euro Truck Simulator. Allora raga, siamo a 145.000 euro. A 150, primo camion Scania, anche buono. Sono a livello 10, quindi posso prendere un buon camion. Quindi faccio proprio un viaggio veloce per poter finalmente cominciare come lavoratore autonomo. Mi avete chiesto in tanti tappe con l'Italia, con Verona, Milano, Torino. Ragazzi, me ne sto tenendo buone perché le tappe italiane sono le migliori chiaramente, quindi dolci in fundo. Adesso qua ho trovato questo viaggetto qua, fa per noi 7.000 euro da Vienna, Austria, a Dresda, Deutschland. Direi di andare. Ah ragazzi, dai, muovite. Sono 330 km, speriamo sia più autostrada che stradine di montagna. Ok. Roger. Ah no, scusate, quello è un altro gioco. Ok. E andiamo a lavorare. La. Tic tac, tic tac, tic tac, tic tac, tic tac, tic tac. Muovite. A stronzo. Ok. Pippa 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 pippa. Facciamo l'autostrada. Sì, l'autostrada, la rotonda. Poi non fermiamoci proprio in mezzo, che non è il massimo della vita. Ok, e andiamo. Salutiamo la dolce Vienna. Dai cazzo, voglio il mio camioncino, il camioncino Scania da 150.000 euro. E ce la godiamo alla grande. Frena. Muovite. Ho fatto una coda ragazzi, ho fatto una tappa italiana, però non l'ho registrata, no? Al casello, ma che do coglioni, mamma mia, 2 ore. Cioè, hanno proprio riprodotto l'Italia in maniera perfetta. Cioè, code, automobilisti indisciplinati. Cerchiamo di non tamponare macchine, magari evitiamo tamponamenti. Ciao Vienna. 90 km, perfetto, 90 km di limitazione. E adesso dobbiamo correre ragazzi. Sporo questo qua, che sporo! Questo qua è veramente vola, madonna. 3.000 all'ora, ho paura, altro che autostrada ragazzi, prevedo stradine di montagna paurose, va bene, pazienza. È un po' tardina, sto registrando a orari un po' così, però d'altronde tra lavoro e allenamenti o registro questi orari o se no faccio un video all'anno. Sono mezzo distrutto ragazzi, un po' di pietà per il Comendone. Oh sodo. Scusate, ok. Ma che strano, ok. Qua andiamo dritti. Queste non mi sembrano stradine proprio paurose, però adesso dal GPS vedo. Mamma mia. Vabbè, ma noi corriamo lo stesso e chi se ne fotte, vai.
colpo di sonno, in diretta. Sono le 3, le 4, le 2, sono le 2 del pomeriggio. E questo? Che sorpassa? Ma è drogato. No, per me è un drogato. Ah, meno male che non ho preso né multe né niente. Ragazzi, un marcio. No, ma stiamo scherzando. Un marcio così che sorpassa. No, questo è un coglionazzo obeso. Vergognati. Infatti non ho preso né multe né danno e vaffanculo anche, scusa, stronzo di merda. Dai, andiamo col nostro camioncino. Guarda come sto tirando su stradine così, mamma mia. Oh, non vale più sorpassi azzardati, però fide una mignota. Oddio. Beh, i miei 88 all'ora comunque. Ok, stiamo andando in Repubblica Ceca. Eh sì. Siamo in Czech Republic. Ok, sul passone. Guarda come sto tirando, ragazzi, qua l'incidente dietro l'angolo. Oh madonna. Guarda che bello, laghetto cieco. Un saluto da Seredova, rispetto per la Seredova e per Pavel Nedved, quindi salutiamo le icone o le icone della Repubblica Ceca. Per l'Austria chi possiamo salutare? Bah, salutiamo un cazzo di nessuno. Vai raga. Guasta il motore, mi spiego il perché, ragazzi. Ho fatto una cagata. Colpo di sonno. Tanto siamo in Germania, ragazzi, ma colpo di sonno a Brno. Vado dritto, il primo platano è il mio, ciao. Danni considerevoli al camioncino e disastro. Proprio un cumenda rincoglionito, ragazzi. Dovete avere un po' di pietà. Sono stanchino. Devo tornare in forma, ragazzi. Comunque ormai Dresda è vicina, bene. Chiaramente, ragazzi, non faccio manovra perché sono distrutto, però il problema è che forse non arrivo ai 150. Forse devo fare un'altra tappa velocissima che non registro chiaramente perché tappa cortissima per arrivare a sti cazzo di 150. Due coglioni, speriamo. Ma pregate insieme a me, ragazzi. Siamo a Dresden. Dresden Center, autorizzazione al parcheggio. Ma che cazzo sta di commenda? Grazie, ringrazio a tutti come al solito. La disponibilità. Dresden, East Florida. Ho esplorato Dresden, che bello, che bello. No, sti semafori da merda, che sboccio. Che do coglioni. Dai, muovite, pippoide. E muoviti, zoccolone. Ok. No, un altro ma no, che do coglioni. Io non sopporto i semafori, ragazzi. Viva le gondole. Ho trovato agenzia di lavoro. Qui è possibile assumere autisti. Che bello, che bello.
Dai che sonno. Dai che sonno. Un KM manca, dai. Dura la vita del camionista, ragazzi. No, ti prego, rimani verde, verde. Green, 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 green. Niente multa, manco mai. Frena, stronzo di merda. Sono andato anche oltretutto, che coglione. Il Cumin da un cazzone, il Cumin da un cazzone, il Cumin da un cazzone, ale. La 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 la. Il Cumin da è proprio rincoglionito. Ora la passare la zoccolona, eccola qua. Là il zoccolone obeso. Io devo andare a sinistra e faccio una bastardata ale. Scusate ragazzi ale, ma il Cumendone è un fianco. Danno 13, che sboccio. Ragazzi, un po' di pietà. Mamma mia, sfiorata una macchina. Molte licenze. Oh, c'è il cartello. Licenze poetiche comendiane, ragazzi. Dai, muoviti, ma puttana merda. Sì, ma che do coglioni, vaffanculo. Io capisco che sei rotto, camion di merda. Ok. Siamo arrivati, 12% di danno. Ho fatto quell'errore a Brno mostruoso. Pazienza. Soddisfacente, sì, vabbè. 5, 8. Vedremo. 150. Vai ragazzi, prossima tappa col camioncino nuovo. Ragazzi, da un Comenda assonnato, rincoglionito, e veramente ho sulla coscienza non so quanti mila euro spesi per riparare il camion della ditta. Un saluto dal Comendone. Ciao! La Veneziani Trasporti può iniziare.